Giornata di sole per il debutto casalingo dell'Arezzo. Sugli spalti 2.000 spettatori. Dal canto, come da previsioni, conferma l'undici che ha ben giocato a Pisa. C'è Serrotti tra le linee e Pelagatti è recuperato in difesa. Il terreno di gioco, bagnato, prima dell'inizio non è perfetto ma il palleggio a Maranto viene subito a galla. Brunori va al tiro dai 20 metri dopo pochi spiccioli di partita. Idem, Gatto, qualche istante più tardi. L'Arzachena fa densità sulla tre quarti e ogni tanto punge. Una palla persa da Cutolo al minuto 23 origina un break dei sardi molto pericoloso. Il rasoterra di Pandolfi a botta sicura viene deviato in corner. Gli Amaranto non rinunciano mai al fraseggio anche se i ritmi a volte sono troppo bassi. Il possesso dell'Arezzo è continuo ma un'altra palla gestita malamente. Stavolta da Basit origina il vantaggio dell'Arzachena. Gatto la mette in mezzo a rasoterra e Ruzzittu è solo spettatore della carambola tra Luciani e Pelagatti. La palla poi rimbalza sul palo e finisce dentro. 1-0 Biancoverde, primo gol al passivo degli Amaranto in campionato. Si va al riposo con gli ospiti avanti di misura ma dal canto non effettua nessun cambio nell'intervallo. L'Arezzo riparte con Buonpiglio e al quarto d'ora guanta il Pari. Sugli sviluppi di un calcio di punizione Foglia va al tiro dalla distanza. La difesa ospite sale ma Buglio passa da dietro, stoppa e infila Pini con l'esterno sinistro. Secondo gol per il numero 4 che festeggia insieme alla Sud. Proteste sarde giustificate come dimostra il replay. Buglio si trova effettivamente al di là dell'ultimo difensore. Poi è bravo e freddo a controllare e segnare il gol del Pari. Dal canto pesca dalla panchina al 24esimo. Fuori Sala e Cutolo dentro Varutti e Persano. Dieci minuti dopo Zappelle e Bruschi rilevano Luciani e Serrotti. La partita cala di Itmo. L'Arzachena si affaccia dalle parti di Pelagotti al 37esimo con Busatto che di testa mette alto. Sembra finita ma all'ultimo secondo arriva il gol che manda in estasi allo stadio. Pinto rilancia lungo linea per Brunori che attinge dalle ultime energie affonda e crossa l'indietro. Foglia svirgola la conclusione ma la palla resta lì e Persano la sbatte all'angolino. Il boato della Minghelli è impressionante e premia gli sforzi di un Arezzo che non ha mai rinunciato a giocare nemmeno nei momenti di maggior difficoltà. L'esordio casalingo è di quelli che non si scordano ed è il modo migliore per preparare le derby di Siena di domenica prossima.